La chiamavano Bocca di Rosa, metteva l'amore sopra ogni cosa. Appena scesa alla stazione del paesino di Sant'Ilario, tutti si accorsero con uno sguardo che non si trattava di un missionario. C'è chi l'amore lo fa per nome, chi se lo sceglie per professione, Bocca di Rosa nell'uno nell'altro, lei lo faceva per passione. Buonasera, signor giudice. È davanti a lei l'imputata Bocca di Rosa da Sant'Ilario per servirla e per spiegarle, se poi avrà orecchie per ascoltarmi e non solo per giudicarmi. Ha sempre che non l'abbia già fatto, intendo. Come tutte le nemiche che mi hanno portato qui. Ma d'altra parte, una donna, se vuole essere libera, di nemici se ne fa parecchi. E prima di queste comari, che ora mi accusano di furto d'amore, nemici sono stati il mio uomo, la mia isola, il mio paese. Ma questo ve lo racconterò dopo, con calma. Cominciamo dalle comari di Sant'Ilario, anche loro qui presenti. Sì, parlo proprio di voi! Hanno fatto di tutto per mandarmi via. Mi hanno reso la vita impossibile con la loro miserevole mentalità e le loro chiacchiere, o meglio, maldicenze. Sono arrivate ad accusarmi di furto d'amore. Ma dico io, signor giudice, ma come si fa a rubare l'amore? Ma non è mica una mela, un diamante, un portafogli. L'amore è gratis. Si prende e si dà, per piacere. Ma cosa vuole che ne sappiano loro del piacere? E poi, anche se lo sanno, sono così ipocriti da nasconderlo. Poverine. Lei mi capisce, signor giudice? Adesso io sono qui con l'unica colpa di essermi presa quello che volevo prendermi. Di avere gustato quello che volevo gustarmi. Di aver scelto liberamente dico, con chi fare l'amore e quando fare l'amore. Ma io questa libertà me la sono conquistata. Sì, signor giudice, perché non è stato sempre così. Per anni ho subito le violenze di un uomo che diceva di amarmi. Più brillavo e più lui mi faceva sentire inutile. Avevo sempre attaccato addosso il suo sguardo cattivo. Mi umiliava se temeva che fossi troppo bella. E mi sminuiva se aveva paura che apparissi più intelligente di lui. Mi criticava se... La verità è che suo era odio e non amore. Oh, eppure la prima volta che l'ho visto io ho pensato che lui nella vita... ho pensato che nella vita mi avrebbe dato solo piacere. Avrei tanto voluto dirglielo. Ma non so mai che potesse pensare che ero una a cui piaceva fare l'amore. Mi vergognavo di cose di cui non c'era nulla di cui vergognarsi. Io mi vergognavo quando provavo piacere
E ad un certo punto il piacere mi è esploso dentro, fino a farmi diventare bocca di rosa. Amavo troppo. E sì, mettevo l'amore sopra ogni cosa, tranne che su me stessa. Non sapevo proprio come si facesse. Non c'è nessuno che ti dà un libretto di istruzioni per dirti da dove cominciare a volerti bene. Ti guardi intorno, cercando qualcuno con cui accasarti, oppure magari esci tutte le sere con le amiche e ti ubriachi. Tutto questo a me non è servito a niente. Anzi, mi ha creato solo problemi. Signor giudice, non si affretti a giudicarmi. Perché per scappare da un uomo servono i soldi. Anche mia nonna me lo diceva, che senza soldi manco Parrino canta messa. E allora io ho usato il mio corpo, sì, e anche la testa. Sono arrivata a Sant'Ilario e ho scelto di fare quello che mi piace fare, al contrario di Marinella. Marinella era una mia amica. Quando eravamo ragazze, passavamo pomeriggi interi chiuse nel bagno di casa sua, perché sapevamo che nessuno lì ci avrebbe mai disturbate. Entravamo con una penna e un quaderno a righe nascoste sotto il vestito e scrivevamo canzoni. Eravamo così felici e ci sentivamo così libere. Era il nostro segreto. La fregava la bontà. Era troppa e per tutti. Ma era proprio questo a renderla adorabile. Quando la vedevo in difficoltà e mi avvicinavo per cercare di aiutarla, lei mi diceva: mi fido solo di me stessa. Tu pensa a cantare. Io non ho mai amato nessuna persona al mondo come ho amato Marinella. E sì, se ho sbagliato. Se mi fidavo anche del primo che incontravo, perché lei aveva instillato nel mio cuore solo gioia, speranza, fiducia. Tutte le nostre amiche si sentivano felici facendo tutte le stesse identiche cose, ma noi no, noi eravamo diverse. E io alla fine, signor
giudice, cosa ho fatto? Ho fatto una cosa diversa, giusta o sbagliata che sia. Beh, un giorno ho deciso che avrei ascoltato soltanto il mio corpo. Si può fare. Me lo posso permettere, mi sono chiesta. O è meglio stare qui ad aspettare? Perché lui me l'aveva promesso, che un giorno sarebbe cambiato. La risposta è arrivata una mattina di primavera, era ancora marzo, e i colori dei fiori sembravano proprio emanare una luce diversa. Sembravano volermi dire qualcosa. Io quel giorno ho capito che non dovevo più continuare a restare in silenzio a subire. Non avevo nulla da perdere. Allora chiusi la valigia e cominciai a vivere veramente. Se la sente di condannarmi, signor giudice? È così sbagliato scegliere una poligamia sana invece che marcire in una monogamia tossica. La mia amica Marinella invece c'è rimasta in Sicilia, dove siamo cresciute. Lo so, signor giudice, è bellissima la Sicilia, sì. Mare cristallino e sole tutto l'anno. Ma per chi c'è nata e cresciuta, si può trasformare in un carcere. La mentalità, signor giudice, chiude la mente
e fa prigioniere le donne. Solo quando eravamo insieme, io e Marinella, il mondo aveva un altro sapore. Un sapore di libertà. E tutto il resto noi ce lo dimenticavamo. Fino a quando, nella vita di Marinella, è entrato un uomo. Io ero già a Sant'Ilario. Lei mi scriveva che all'inizio lui le pareva un angelo, gentile con tutti, premuroso con lei. All'inizio. Forse, se ci fossi stata, se non me ne fossi andata, io l'avrei capito che dietro quella maschera c'era una persona diversa, che poi è venuta fuori. L'ha ammazzata, signor giudice. E sa perché lo fece? Perché una sera la vide parlare con un ragazzo e la sua colpa fu che si salutarono con 2 baci innocenti sulle guance. La gelosia, il possesso, l'onore, la mentalità, glielo ripeto, signor giudice, quella mentalità, se solo si potesse estirpare come un dente marcio. Ma quanta violenza si può sopportare? Violenza fa rima con pazienza. E le donne ne hanno sempre avuta troppa. Appena seppi della sua morte, io tornai da Sant'Ilario per toccare ancora quelle mani gelide, ma capaci fino all'ultimo di farmi sentire amata. Marinella mi ha dato tutto l'amore di cui era capace. Mi ha voluta bene come una sorella. E io prima di lei l'amore non lo conoscevo. Non me l'ha insegnato la mia famiglia, che da sempre obbediva alle leggi del più forte, della sopraffazione, del rispetto per chi non lo meritava e del disprezzo per chi non lo avrebbe meritato. Non me lo ha dato mia madre il bene, perché anche lei disprezzava le donne e serviva gli uomini. E io ero una bambina ribelle, assetata di vita, di libertà. Non poteva che odiarmi. Forse, prima di me, lei aveva capito che sarei diventata bocca di rosa. Una donna che ha voce, e non solo per cantare, e canta, sì, e ama, ma solo chi ha scelto d'amare. E no, non si nasconde.